di San Severo, buon movimento sui piedi, ma è costretto a riaprire per la conclusione da tre con dello scadere di questo possesso. Johnson fa sportellate nel pitturato, recupera il rimbalzo, palla Verona, schizza via Sabatino, lo scarico per il canestro di sinistro di Tortù. Ancora Tortù, ancora un'altra palla persa, incredibile serie di palle perse, sì. Prova a giocarsela dentro l'area, riapre per Johnston. 64-61, adesso si prende il tiro e lo mette Sabin, il tentativo di anticipo di Henderson che aggira il blocco, prende la tripla e la mette. Berra, palla dentro per Canduzzi che si gira e va a segnare. Già dall'altra parte San Severo, lo scarico di Sabin per la conclusione. Piccoli dentro, passaggio in profondità per Berra, 10 secondi per completare, gran canestro. Adesso Henderson si butta dentro, scarica in angolo, Grant va a segnare la tripla. Gran rimbalzo di Grant che arriva corto e poi è canestro buono. Adesso Berra prova uno step back ma poi cambia idea, dà la palla dentro e riesce. Udon che salta, Serpilli per Grant, un'altra tripla. Un solo palleggio per Serpilli. Sabin si prende il tiro dal palleggio e va a segnare alla formazione di casa. Grant prende la linea di fondo, appoggia il vetro e va a segnare sfruttando l'assist di Johnson. Grant per Rosselli in post basso, clamoroso mismatch con Sabatino, va a appoggiare per Ty Sabin che fa saltare, fa spostare Rosselli, fatto da Johnson per Rosselli. Udom, vediamo se ribalta sul lato debole, va invece di mano destra Henderson che dà a Xavier Johnson. E la conclusione adesso, che sono stati sanguinosi, adesso si prende il tiro Tortù e va a segnare in ritardo. Lo scarico per Johnson, ancora per il connazionale, arresto e tiro. 4-70, Udom ribalta per Canduzzi, la tripla a segno. San Severo con Sabin che attacca il ferro di mano destra, praticamente. Adesso si prende il tiro e lo mette, Son inseguito da Serpilli, va a schiacciare, palla adesso a Sabin dentro per Serpilli che fa saltare Pini. 96-63, il risultato finale che premia la compagine pugliese che sale a quota 12 in classifica e scavalca Verona che resta 11.